A balla! No, no, a balla, a balla! Salutare! Autostop! Stai avuto! Coronavirus! Muotare! Sciare! Spry! Spry! Macho! Oh! Bacio! No, bacio o macho? Macho! Ok! Squirrel! Salutare! No, non c'è sta! No, non c'è! Isa! Vai la mano, vai la mano, dai! Dai! Eh! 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 Aspetta. Adesso non ho fatto. E' un po' uguale. E' un po' uguale a lodo. Adesso! Stornuto! Eccè! Eccè! Muotare! Annotare! Sì, ah! Sprite! Acquick! Grazie! Né, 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 né! Ok! Muang, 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 muang! Un po' uguale! Saluti! Saluti! Ehi! Ehi! 1, 2, 3, 4, 5 Ehi! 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 Ciao, ora, tu! G eats momento Non ci sentienti A che No, no, no No A che C basso Ehi, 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 ehi.